fin dagli albori dei contatti tra la specie umana e la specie stambecco ci sono stati forti conflittualità. Alcune parti del suo corpo erano ritenute dotate di potere taumaturgico o medicamentoso. Tutto quello che rappresentava la forza, la grandezza e, se vogliamo, la bellezza di questo animale doveva essere molto potente. Le bouquetin, il a une technique de défense qui est simplement de fuir dans les rochers. Donc tant qu'il était chassé avec des lances ou des arcs, c'était une technique de protection qui marchait bien. À partir du moment où il y a eu des armes à feu, il a été exterminé bien plus facilement. Si può dire, salvo per i giochi di un re provvidenziale, e la Casa Savoia ha proibito la caccia. La istituzione della riserva reale del Gran Paradiso da parte di Re Vittorio Emanuele II ha fatto sì che ci fossero tutela assoluta su quell'area, e allora il numero di animali è aumentato in modo decisamente importante. Dopo la fine della Seconda Guerra Mondiale esistevano pochi centinaia di stambecchi, quasi tutti nel massiccio del Gran Paradiso. Di lì nasce la nuova storia dello stambecco, una fase in cui l'uomo ha molta importanza perché incominciano le operazioni di cattura a scopo di reintroduzione. Si è passati dalle poche centinaia di stambecchi degli anni 60 agli oltre 15.000 ai giorni nostri, e su tutto l'arco alpino ci avviciniamo alla quota di 50.000 stambecchi stimati. Le catture dei selvatici contro l'anestesia sono impegnative dall'inizio alla fine. Svolgere tutte le misure biometriche, piazzare il collare, verificare lo stato di salute, stressando e impattando il meno possibile sull'animale stesso. Questi sono animali che è importante capire come stanno per migliorare la gestione e conservazione. Attraverso gli studi genetici, sia per mezzo dei collari satellitari, avremo nuove informazioni di grande utilità. La chiamiamo roccia questa, va bene per tutti? Roccia, bella, sì, roccia battezzata. Il y en a qui font référence à un moment de la capture. Il y en a une qui s'appelait Flamme, parce qu'elle avait des fanions qui étaient rouges, donc ça évoquait le feu. Voilà. Italia, c'est une femelle qu'on a capturée en fait lors de la formation Alcotra. Et comme on était dans une équipe mixte avec des amis italiens et que la première lettre était un I, on l'avait appelée Italia. Voilà. Le projet Alcotra, en fait, il a pour but d'améliorer les connaissances sur l'espèce bouquetin, qui aujourd'hui a recolonisé une partie de son aire de distribution, mais qui reste encore fragile. Questa specie è passato attraverso troppi colli di bottiglia e ha perso troppa variabilità. Il patrimonio genetico dello stambecco è paragonabile, se non più basso, a quello del panda. Ed questa è una delle ragioni di questo progetto Interreg. Un de ses intérêts, c'est de fédérer 8 partenaires, 4 français et 4 italiens, donc qui couvrent quasiment la totalité de son espace de présence. I confini appartengono agli uomini, gli stambecchi non hanno questi confini artificiali e si spostano, direi, abitualmente all'interno dei due stati. Il futuro della conservazione di questa specie passa attraverso la riqualificazione dal punto di vista genetico delle diverse popolazioni dell'arco alpino.